oh lei perde la forcella amiche mi ha voluto fare un intervento a cielo aperto si è sbucciato un dito non si sa come dove ti ho portato ecco l'uomo rana un bel posto bello vanno loro guarda con la transition sono stato dietro a fatia mamma mia boia chi c'era è così sto tratto ripido ho rischiato meno io a passare nel torrente aspetta aspetta lo vai grande fabio guarda con la stangiata c'è che il terrasse un'anteriore può andare anche bene fino a un certo punto non come fa un mattia grazie ale grazie bello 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 occhio il presilentio si è da farsi male mi sembra che c'è la la frizione aperta vabbè quello quello si è come secco è uguale ottimo bene buono ottimo ottimo spettacolare quest'ultimo tratto coi sassoni bello è da seghi proprio bello boia Ma dove v'ho portato? Grazie Ale! C'è la corsica Grazie!